Caro amico mio. Non l'ho fatta io la squadra. Non c'è niente che mi vada bene ultimamente. Ma cosa devo fare perché quel bambino guardi in su? Si sentirebbe meglio soltanto guardando l'arcobaleno, Iridella. Ti tirerà su di morale, guarda qui. Non lascerò che sia così triste. Folletto, la polvere di stelle. Dentro. Faremo meglio scendere adesso. Sì, ma non dobbiamo farci vedere da nessuno. Tutti sapranno di noi. Ma non possiamo lasciarlo così da solo. Ma cosa è successo? Sono tutto pieno di colori. Cavallo volante! Ciao! Perché non hai guardato verso l'arcobaleno? E chi sei? E voi da dove venite? Come mai il cavallo vola? Io sono Iridella. Questo è Folletto Bianco e... Stella Bianca, il meraviglioso cavallo volante, la gloria delle galassie! Parla! Sai, noi veniamo dal paese dell'arcobaleno. Il paese dell'arcobaleno? Sì, noi diamo i colori al mondo. I colori ti rendono felice. Felice? E come? Ti faccio vedere. Folletto, dammi della polvere di stelle gialla. Vedi quell'ape un po' triste? Fareste meglio a togliermi questa roba di dosso. Il mio papà è avvocato. Possiamo togliergli i colori solo nel paese dell'arcobaleno. Non possiamo, Iridella. Nessun estraneo è stato mai nel paese dell'arcobaleno. Però non è giusto lasciarlo così. Ok, ti tolgo i colori. Ma devi venire nel paese dell'arcobaleno. Io devo venire là. Non so, non posso. Mia mamma deve sapere. Bene, andiamocene via. Se vuoi ti portiamo subito indietro. Ok. Aspettami qui. Oh, dimenticavo, come ti chiami? Brian. Oh, tieniti stretto, Brian. Sono capace di cavalcare un cavallo volante, ho quasi 11 anni. Marchi, si dirigono verso il paese dell'arcobaleno. Quando avrò finito qui non ci sarà più nessun paese dell'arcobaleno e nessun arcobaleno. E ora mettiamo subito all'opera il mio piano. È proprio un bel piano, Marky. Un piano per... Per prendere la cintura magica di Iridella. Sei un vabbè. Poi la userò per togliere tutti i colori dal mondo e lo farò diventare nero. Così tutti saranno tristi.
verso il paese dell'arcobaleno! Ah, i colori, vieni! I colori danno felicità e speranza! Odio tutti e due! Se riesco a distruggere i colori, riuscirò a distruggere anche queste cose! Marchi e l'archiguffo? Bene, mi occuperò io di loro. Sì, vengo anch'io. Dimmi una cosa, Marchi, come farai a prendere la cintura di Iridella? Con la mia nuvola nera. Uno spruzzo di questo liquido e Iridella diventerà così triste, così senza speranza, che perderà tutta la volontà di resistere. L'odore mi dà prurito. D'ora in poi farò tutto quello che mi dirai. Perché resistere? A cosa servirebbe? Brutto imbecille! Iridella! Sta arrivando! Iridella! Sei tornata! È successo qualcosa? Marchi e Larchi sono nel paese dell'arcobaleno. Mi chiedo cosa stia cospirando Marchi questa volta. Dammi la tua cintura magica! E lasciare che tu la usi per far diventare il mondo infelice e triste come te. Proprio no, Marchi! Sì! No! Iridella, molla la cintura! O la vengo a prendere! E va bene! Sono tutto coperto di bei colori! Sì, e sono anche appiccicosi! E mi fanno sentire davvero molto bene! Mi fanno sentire più buono verso tutti! Riuscirò a prenderti la cintura magica, Iridella! Il mio prossimo piano non fallirà! Non so quale sarà il suo prossimo piano, ma fareste meglio a fare la guardia alla polvere di stelle. Io gli devo togliere i colori di dosso. Cosa stiamo facendo qui, Marco? Dobbiamo catturare gli amici dei colori. Sicuramente verranno a fare la guardia alla polvere di stelle. Vieni dietro il cespuglio! Va bene! Scusa! Mettimi giù! Stanno arrivando! Bene, le borse sono ancora tutte qui. Entrate nella gabbia. Perché no? Perché resistere? A che scopo? A che scopo resistere? Questa mi servirà. Resisti ancora un po'. Accidenti, Marchi ha catturato gli amici dei colori. Li terrà prigionieri finché non riuscirà a prenderti la cintura. Se gli do la cintura è la fine dell'arcobaleno. Se non gliela do è la fine dei nostri amici. C'è solo una cosa da fare: andare a salvare gli amici. Beh, penso proprio che dovrò venire anch'io. Tenetevi stretti! Che
Cos'era quello? Non lo so. Non siamo mai stati da queste parti. Credo che siamo entrati nel pericoloso territorio di Marky. Marky, stanno venendo a salvare i loro amici! Lasciamoli pure entrare nel nostro territorio, li distruggeremo! Non posso lottare contro queste nuvole! Sto diventando debole! Ora le distruggerò! La mia cintura non funziona nel paese di Marky! Ci schianteremo al suolo! È la nostra fine! È la fine di tutti i colori del mondo! Vola, stella bianca, vola! Io non posso! Prova, tu sei il magnifico cavallo volante! Ho perso il potere di volare! Ma forse posso fare ancora qualcosa di magnifico! Wow! Come hai fatto? Bravo, Stella Bianca! Sì, sei stato magnifico! Grazie, grazie, amici! Ed ora cerchiamo dei colori, andiamo! Stella Bianca, cosa ti è successo? Io non solo non posso volare, ma riesco a malapena a camminare. Oh no! Appoggiati a noi! Sì, sì, dai! Accidenti, questo è proprio un postaccio. Se Marky riuscisse a prendermi la cintura magica, tutto il mondo diventerebbe così. Arrivano da questa parte, Marky! Che cosa stai facendo con quella polvere di stelle che hai rubato, eh? Faccio in modo che queste sabbie mobili sembrino acqua! Quando si fermeranno a bere, verranno inghiottiti dalle sabbie mobili! Ho proprio bisogno di un bel bagno. Sono tutto impolverato. Acqua! Mi sembra strano, Stella Bianca, non andarci vicino. Potrebbe essere uno dei trabocchetti di Marky. Io mi rifiuto di andare in giro così sporco. Sono sabbie mobili! Stella Bianca! Cosa facciamo adesso? Aiuto! Lo so io. Presto, formiamo una catena. Aiutatemi! Aiutatemi! Sto sprofondando! Presto! Presto! Iridella! Fate presto! Non riesco a raggiungerla. Slacciati la cintura magica e buttamela. Ok, folletto bianco, tiriamo adesso. Dai, forza, forza! Ben fatto, Brian! Ben fatto! Non mollare! Ce l'abbiamo fatta! Anch'io ce l'ho fatta! Adesso toglierò tutti i colori dal paese dell'arcobaleno! E questo non sarà che l'inizio di quello che farò al mondo intero. Torniamo al
castello ora. Voglio creare tanta nuvola nera che possa durare per sempre. E poi userò la cintura magica di Ridella per spargerla sul mondo. Forza, usciamo di qui. Mamma, è troppo alto. Cosa facciamo adesso? Non preoccupatevi, Ridella ci salverà. Sì, sì, arriva subito. Ah, dovrei dire scende subito. Non uscirete mai più di qui. Il grigiore della caverna senza colori annienterà la vostra volontà. Forza, dobbiamo trovare un modo per riuscire a fermare Marky. A che scopo, Iridella? Già, non c'è via di uscita. Siamo senza speranza. Già, non possiamo più fermare Marky adesso. Abbiamo perso la cintura. Ma non abbiamo perso la speranza. La speranza non ce la dà la cintura, viene da dentro di noi. Certo, non siate così abbattuti. È arrivato il tempo di ribellarci. Sì, giusto! Ce la faremo! Ora fate largo a Stella Bianca, il magnifico e invincibile cavallo. Aprirò la strada a calci. È dura. Non dare calci al muro, Stella Bianca, ma a me. Per arrivare lassù in cima a prendere la corda. Oh no, potrei farti male. Aspettate, usa questo. Buona idea. C'è abbastanza nuvola nera qua dentro da coprire il mondo intero! Presto, mettila nella mongolfiera! Dobbiamo fermarli! Iridella con il suo amico! Presto, sciogli quelle corde! Brian, prendi la corda, svelto! Iridella! Li fermerò con la mia nuvola nera! Non preoccuparti, tiro la corda! Guido! La cintura magica! Lasciate andare la corda! Fai uscire l'aria dal pallone! Imbecille, no! Piano! Ho detto piano! Ciao, cucciolo. Ti siamo molto grati per averci aiutato a fermare Marky. Ah, figurati. Mi mancherai, Brian. Anche tu. Beh, ciao. Ciao, Iridella. Ehi, faccia triste. La prossima volta che ti capita di vedere un arcobaleno, guarda in su, così non ti sentirai più solo. Stanne certa. E prometto che d'ora in poi niente mi butterà giù di morale. Devo farcela assolutamente per la squadra.
Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids.